Benvenuti a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Alde Iac Oggi ragazzi voglio fare uno scherzo a Pogodogo, tradirò totalmente la sua fiducia Perché lui penserà che farò uno scherzo a te, che in realtà lo scherzo sarà per lui Ora ragazzi venite a vedere, mi raccomando, lasciate sempre un like e seguite la pagina Siamo quasi arrivati a 100.000 follower ragazzi e voglio festeggiare con voi questo traguardo Mi raccomando, seguitemi Basta, ci sta a cambiare, lo vince Io, io, lo vinta perché... No, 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 guarda che qui è la scocca, cotta la scocca Ah, perca vacca Senti come è rovente Cosa mi hai fatto? Racconta a tutti cosa mi hai fatto Allora ragazzi, stamattina che continua a rompermi, allora semplicemente io l'ho rotto fisicamente In proposito a che rompergli le scatole come fa lui mentalmente, io l'ho rotto fisicamente Sono arrivato là e gli ho fatto, bam, uno qua, ha fatto, ah, ha ceduto Perciò, di conseguenza, essendo che ancora sono retto al muscolo della chiappa, bam, sulla chiappa e ha ceduto completamente Non fermo tutto, è successo davvero Ah, faccio, faccio È una pura minaccia quella che ti sto per fare Sei sicuro? Sì Perfetto, andiamo col secondo Io so, no, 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 che ti prego, che ti prego, aia Proposto? Sei sicuro che abbiamo terminato così? Giuralo Lo giuro su di te No, no, lo giuro su di te Perché pensi che non ci tenga te? Pensi che non ci tenga te? Aia, mi fa il male Giuralo su di te Lo giuro su di me, lo giuro su di me Questo ragazzi si chiama bullismo Mi ha fatto malissimo Guarda, è un attore, è un attore, è un attore, guardate Raga, l'ho appena sfiorato Siamo arrivati qua Hai detto, io metto a posto tutto quanto qua E mangiamo? No, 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 no Mi sta mettendo bocca a parole che non l'ho mai detto Fai vedere la zona Fai vedere la zona Fai vedere cosa? Fai vedere la zona Abbiamo una saccocci Che saccocci hai bro Allora, vedete che mi metto a posto tutto Non è messo a posto tutto qui Adesso mi metto a posto Io ho giordato di non farti niente Ma mi sono reso conto che tu non hai rispettato Vai amica, dobbiamo mettere a posto tutto qua da solo Ma perché, scusa, tu cos'hai fatto? Io, io, io Io, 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 io Io, io, io Oh, ma io ti so Ho rotto le panze Nel mentre il pranzo si è bruciato Ma io cosa sono? La tua sera? Vai Il pranzo sta prendendo fuoco Non è che si è bruciato No, sei tu dal tetto al microonde Io sono là Ma chi è dal tetto al microonde? Eh sì Hai vedi che sei tu Ma perché che la dici? Perché sei tu che hai fatto stupiato Dopo tre volte che mi utilizzi No, no, tu A few moments later Devo dirti una cosa, Tecca Tu non hai mai visto una roba Me lo tiri il telefono a te No, te lo tiri il rambiato Usa, scusa Pogo So che stai mangiando, fratello Dimmi Me lo teremo un attimo Che gli devo far vedere Perché ormai è così, ragazzi Noi compriamo e lui rompe Vai, spingi questo che cade Boh, ha rotto le balle Io ti volevo fare un regalo Iscrivetevi più sotto nei commenti Che ha rotto, vai, dai Putta quello per terra Detesto ad Alessia Se mi poteva prendere su Amazon una cosa Ed è arrivato un regalo per te Non so già cosa c'è Una volta Però se c'è il regalo per te Io ti gonfio la faccia Vai Ok? Se io volevo fare un video Dove ti facevo un regalo Ma vai vai Alveac Tu vai Adesso come minimo Nel mentre che parla Spinge questo Cato Allora io lo spingo Perché non era quello Che voleva fare Mi sono un po' cagato sotto Non mi aspettavo l'impatto Ok Allora dentro ci sarà la cosa del gatto Te lo giuro Su di chi? Lo giuro sui capelli che sono caduti di poggo Dai metti Dai Chissà poggo da nulla Non c'è la niente Adesso vi lancio il telefono La lettiera del gatto E basta io ti meno Se no Se no Ti spago Se no io meno te Bravo Ok? Vai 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 Aspetta di mano Attenzione Qua ci deve essere un mio regalo Ho detto che c'è la lettiera del gatto Se non c'è la lettiera del gatto Io ti meno Magari sarà qui la lettiera del gatto No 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 Allora riformulo così capisci No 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 La mano è già stata data Vedete ragazzi che Un fatto Hashtag Alveacinfaro Sarà nei dei commenti Ha dato la mano La mano si stringe una volta sola Se qua non c'è un regalo per me Butta anche quello Ok perfetto Poi rompe le piastrelle No maniglia No no Friamo Friamo Forse era quello sotto Apriamo Devo parlarti Devo parlarti Devo parlarti Devo parlarti Hai stretto la mano per la lettiera? No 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 Devo parlarti No no È importante Franchi Devo parlare Spottalo Tu sentirai solo una frusta Sassata Io ritratto solo in un modo Quanto vorresti Certo No Ah allora ti faccio male Non è che Sì Ma tu mi faccio Vai No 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 Non parlare Perché Niente siamo amici Tec Guarda che Preve indolore Preve indolore Preve indolore Aiaiaia Mi fai fare Non vado Teca Sei trovato Aiaiaia I dolari nervi Ho sentito l'osso raga Aiaiaiaia Guarda il chakra Lui non ha tempo di utilizzare il chakra Perché io mi incroco No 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 Si è crepato raga Si è crepata la mattonella E adesso Basta basta No Dai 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 Sei contento Vuoi vedere Guarda Pogo Ora ti faccio vedere La mossa Del cane Sei pronto? Si La mossa del cane Sei pronto? Nooo Con il tuo telefono in mano Maledetto Mi vendicherò Io credo neanche perché pensavo che stesse arrivando Questa è la mossa del intuition T scroll Tieni il numero No Caraca Tu lo cassava Dai Che male Con le brucia Ahiaoo Aiaia Guarda Ma che male Dio guarda Io ti ho fatto Ti ha scoppiata L'anilla Sto Lo pagherai Con la sofferenza Aiaiaia Non riprendere queste cose così atroce Questi sono sopprusi Se vizi, dolori, incolci... Questo si chiama karma. Ti ammazzo, ti ammazzo, ti ammazzo, ti ammazzo. Guarda come si è messo una buc***a, ti ammazzo. Guarda di come... Fra, sembra un serenso. Sai che come su Fortnite quando prendo la destra ti spacco da qui? Sì, Fra. C'è la punizione, la punizione più grande che tu possa immaginare. È diventato Aladdin. Andiamo, tappeto. Andi, andi, hai visto che c'è la cammina, eh? Non c'è la cammina che non c'è mai un po' che faccio tirarla. Fra, arrivo. No, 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 no. In mezzo è pericoloso perché non puoi scendere e salire. Guarda che fredde. Tecnoid, vieni qua. Vieni qua, Tecnoid, vieni a vedere. Tecnoid, vieni qua. Tu non hai idea del bruciore effettivo che ha questa roba sulla mia pelle. Io, a te, non avevo fatto niente perché io avevo fatto... No, Tec, fa male quando andò vicino. Sì, è la mia età. Ti hai preso. Non puoi... Stassati. Hai violenza caratteristica. Piano, piano, che è tutto bagnato. Hai voluto bagniarmi. Ho fumato di roba. Ti ho bagnato, ti ha bagnato lui. Non è vero. Ti ha bagnato lui, io ti ho bagnato. No, ti hai girato per scrivere me, hai spruzzato. Vero, vero. No, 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 no. È vero. È vero. È stato giuro. Allora, per esempio, non sono stato io. Mi levo. Vieni qua. Ma adesso me li dai tu. Parla, ti spiego. Ti spiego. Non puoi, non puoi. Ma perché mi devi far male, io no. Non con le armi, non con le armi. Ma quando vedi che c'è la bottiglia, ha fatto così, ha bagnato Pongo. Sì. Pongo, poi quando vedi che ha bagnato... Sì. Ha bagnato chiunque. No, mi ha toccato. La vedi questa? Ce l'aveva lui in mano la bottiglia, io l'ho solo strizzata. Questo rossore qua, lo pagherai? Non è una maniera altro. Adesso io dirò come date, ci sarà il replay che testimonierà. Quando Pogo ha bagnato te a me sono arrivate due gocce Ok Non ho detto punto Dopo tu Ti sei girato Bravo Hai voluto far l'infamata Hai bagnato lui Ti sei girato verso di me Mi hai spruzzato Pogo mi ha fatto l'assist Mi è arrivata la bottiglia E tu mi fai Ascolami E tu mi fai dai dai E io ti ho detto io non ti butto l'acqua E mentre che parlavo ho detto io non ti butto l'acqua Tu mi spruzzerei ancora Guarda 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 Eh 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 No però no no Eh Perché io non ti stavo tirando l'acqua Lui mi ha tirato la bottiglia in mano Tu mi hai spruzzato E io ti ho tirato la bottiglia E lì c'è stato il K.O BUSSA mi passa Tu mi spruzzi Ma no Vedete che sei stato tu mi provo Che io a te non ti rompo mai Sei tu che mi rompi Ci fai vedere il fianco? Quanta forza Quanta fuga Ma no ma che ricai L'ha tirato e basta Ma lui Non è che si è parato Ma è tipo Tu Ma tu hai fatto Scrivete qua sotto nei commenti Chi ha ragione Scrivete chi ha ragione Ma pure loro Li minacci Ragazzi Tutto ciò mi sto ancora pestando Le cose che noi dobbiamo andare a montare Vediamo nel prossimo video ragazzi Basta Miamo Miamo Mettere No Mi prego Mettere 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 Mettere